... Adesso faremo una canzoncina che tutti quanti conoscete che riguarda la Befana La Befana sappiamo che è il personaggio più importante di tutte le feste e tutti gli altri sono personaggi un po' di seconda categoria diciamo, tutti un po' di serie B, giusto? Chi ha detto di no? Carbone, tu, carbone, tu per quattro anni di fila Ok, siamo pronti? Vai, il fu musico C, 6, 7, 8 Acqua azzurra, acqua Ma che è acqua azzurra? Ma che fa non avevamo detto... Ma che è acqua azzurra, senti? Non mi fare inalberare che sono già... Aspetta, sei pronto? Santa Claus Santa Claus? Io non ne basto più, ne senti parlare sempre Queste lechine sono un po' per maloso effettivamente Senti C, 6, 7, up La Befana viene di notte Con le scarpe tutte rotte Con le scarpe tutte rotte Sì, ma non lo sapete? La Befana viene di notte Con le scarpe tutte rotte Con le scarpe tutte rotte Con le scarpe tutte rotte Con il vestito e la sottana Viva, viva la Befana Viva, viva la Befana Ok, adesso tutti zitti Tu da solo, vai La Befana viene di notte Con le scarpe tutte rotte Il vestito e la sottana Viva, viva la Befana Un applauso! Bravissimo! Ricomprilo di carabelle! Bravo! Ma c'è la paglietta! Questa deve anche così! Sacco, ho preso qualcuno in faccia Edo scusa Edo scusa